Vito va che tocca la coppa eh Scusa eh Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Stavo dicendo anch'io, ti prendo in giro. Vilotoni, Montesoni. Ma che lui si alza in piedi e te lo dico subito. Come si alza in piedi? Gira tanto. No, bravo. Meno male. No, bravo. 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 Sì non è così bello non è così bello non è così bello trattalo via tratti trattalo via trattalo non è quella roba lì è figata una miliontina tu tu pulito ho visto il zio in difficoltà ho tolto il legno vado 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 vado